L'Italia purtroppo sconta ancora un ritardo abbastanza significativo con gli altri paesi europei, soprattutto in termini di infrastrutture e di utilizzo di internet da parte dei cittadini. Siamo ancora oltre il 35% degli italiani che non utilizza regolarmente la rete. Il Veneto in questo quadro si colloca in una posizione di mezzo, con un grosso recupero rispetto alle infrastrutture negli ultimi 5 anni e con ancora lavoro da fare in termini di competenze, banda ultra larga e non solo larga, e diffusione nei programmi scolastici e nelle fasce di età più deboli dell'utilizzo di internet. Questo è il lavoro che ci aspetta, è la trasformazione che dobbiamo fare nei prossimi anni, la programmazione 2014-2020 fatta anche in collaborazione con tutte le regioni, inclusa la Regione Veneto, che è una delle regioni che porterà tra pochi mesi il proprio piano operativo anche sull'agenda digitale, è la speranza e l'auspicio che ci diamo per recuperare le lacune che abbiamo. Noi stiamo vivendo un grande cambiamento legato all'introduzione di nuove tecnologie nei processi manifatturieri, si chiama Digital Manufacturing, la produzione digitale, la cui espressione più nota, più anche mediatica, è sicuramente quella delle stampanti 3D. Questi strumenti ad alcuni paiono essere l'ultimo capitolo di una lunga trasformazione che ha portato alla totale automazione degli impianti manifatturieri. C'è una lettura diversa che a noi ovviamente in Veneto sta molto a cuore, che vede invece protagonisti di questa grande trasformazione una generazione di artigiani digitali che sapranno prendere questi strumenti sempre più facili da usare, sempre più economici, per farne la leva per costruire varietà, personalizzazione, una nuova generazione di prodotti ad alta qualità tecnologica che potrebbero stare sui mercati internazionali.